19 dicembre 2019, ore 5:45 del mattino. Ancora buio. In 12 regioni italiane e 3 paesi europei, circa 3.000 agenti controllano per l'ultima volta le foto dei volti da arrestare. Alcuni di quei volti li conoscono. Uno di quei volti è un alto funzionario, un alleato di toga. Uno che, secondo le accuse mosse dalla procura, avrebbe tradito la funzione pubblica a vantaggio della criminalità organizzata, tra nord e sud. Centinaia di squadre, coordinate al secondo, comunicano via radio criptata. Nessuno può sapere, nessuno può avvisare. Se anche una sola persona sfugge, l'operazione fallisce. Ore 5:59. Un minuto al via. I capisquadra controllano le armi. Giubbotti antiproiettile, arieti per sfondare le porte, manette, ordinanze di custodia cautelare. Una delle ordinanze più significative della storia giudiziaria italiana contemporanea. 416 indagati, 334 mandati di arresto. 334. Non è un numero casuale. È il risultato di oltre 3 anni di lavoro. Pedinamenti, indagini, analisi che hanno portato a migliaia di intercettazioni, centinaia di migliaia di pagine di documenti, centinaia di testimonianze. Un puzzle gigantesco che un solo uomo ha messo insieme pezzo per pezzo. Nicola Gratteri, procuratore della Repubblica, l'uomo che l''ndrangheta vuole uccidere da oltre 3 decenni. Ore 6 precise. Il sole non è ancora sorto. Ma in 12 regioni italiane, contemporaneamente, centinaia di porte vengono sfondate. Urla, sirene, agenti che gridano «Polizia, aprite!», famiglie svegliate di soprassalto, mogli che piangono, figli che assistono terrorizzati all'arresto del padre. Limbadi, provincia di Vibo Valentia, Villa Signorile, cancello elettrico, telecamere di sorveglianza. I carabinieri sfondano il cancello. Corrono verso l'ingresso, sfondano la porta. Dentro un uomo in pigiama. 65 anni. Capelli bianchi. Sguardo calmo. Come se si aspettasse quella visita da sempre. Luigi Mancuso. O signorino, o supremo, boss della società di Limbadi. Gli mettono le manette. Lui non reagisce. Non parla, fissa i carabinieri e sorride. Catanzaro. Appartamento elegante. Citofono con il nome Dottore. Giancarlo Pittelli. Avvocato. Ex senatore della Repubblica. I carabinieri suonano. Nessuna risposta. Sfondano la porta. Dentro un uomo in vestaglia. 66 anni. Sguardo impaurito. Chiede: «Che cosa volete?» La risposta è secca. Giancarlo Pittelli. Lei è in arresto per concorso esterno in associazione mafiosa. Associazione mafiosa. Un senatore, un avvocato, arrestato per mafia. Non per corruzione, per mafia. Articolo 416 bis del Codice Penale. San Gregorio di Pona, casa di un boss dell''ndrangheta. I carabinieri entrano. Saberio razionale, elemento di vertice della cosca affare razionale. Arrestato il 19 dicembre. Manette ai polsi, come gli altri boss della provincia. 334 arresti. Boss, avvocati, imprenditori, massoni, funzionari e amministratori pubblici, sindaci, tra cui il sindaco di Pizzo. Numerosi imprenditori che fino al giorno prima erano considerati rispettabili. Ore 10 del mattino. Procura di Catanzaro. Sala stampa gremita. Giornalisti da tutta Italia. Telecamere. Entra Nicola Gratteri. 61 anni. Volto stanco. Occhiaie profonde. Giubbotto antiproiettile sotto la giacca. Scorta armata di circa una dozzina di agenti coordinati. Vive così da oltre 3 decenni. Gratteri si siede. Apre una cartella. Inizia a parlare. Voce ferma. Calma. Questa mattina, alle ore 6,
Abbiamo eseguito 334 arresti nell'ambito dell'operazione Rinascita Scott. Abbiamo dimostrato che l''ndrangheta non controlla più solo le strade, controlla i palazzi, le istituzioni, i tribunali. Abbiamo arrestato pezzi dello Stato italiano. Pezzi dello Stato italiano. Come ci sono arrivati? Come un'organizzazione nata tra pastori e analfabeti è riuscita a comprare magistrati, sindaci, avvocati? E soprattutto, perché nessuno se n'è accorto prima? Potrebbe sembrare una storia lontana, un problema calabrese, ma quello che stai per sentire riguarda tutti noi. Perché quando la mafia infiltra lo Stato, nessuno è al sicuro. Io sono Alex Neri e questo è Anime Oscure. Per capire Rinascita Scott, dobbiamo tornare indietro, a quando l''ndrangheta ha capito che il vero potere non si prende con le armi, si compra, silenziosamente, invisibilmente, pezzo per pezzo. Nel primo episodio abbiamo visto le origini, San Luca, le 4 famiglie, il sistema delle doti, Polsi e la Madonna. La struttura mistica che tiene insieme l'organizzazione da 150 anni. Abbiamo capito perché l''ndrangheta è diversa da Cosa Nostra. Perché si basa sul sangue, non sul territorio. Perché nessuno tradisce. Perché è impossibile infiltrarla. Abbiamo visto come funziona la dote. Il rituale di affiliazione che ti lega all'organizzazione per sempre. Come un ragazzo di 16 anni entra nell''ndrangheta e non può più uscire. Come diventa picciotto d'onore, poi camorrista, poi sgarrista, e se è degno, mastro, e se è eccezionale, capocrimine. Una scala gerarchica che dura una vita intera. E abbiamo capito perché Polsi è sacro. Perché ogni anno, il 2 settembre, i boss di tutto il mondo tornano lì, sotto la Madonna, a giurare fedeltà, a rinnovare il patto, a decidere strategie. Non è folklore, è il Parlamento dell''ndrangheta. Lì si decide tutto. Chi vive, chi muore, chi comanda, chi paga. Nel secondo episodio abbiamo visto il sangue. I sequestri di persona che, secondo quanto riportato dalle cronache, hanno fruttato miliardi di lire, come quello di John Paul Getty III e Cesare Casella. Famiglie distrutte, vite spezzate. Un mercato del terrore che ha finanziato l'espansione mondiale dell''ndrangheta. Abbiamo visto le 2 guerre. La prima guerra di 'ndrangheta, anni 70, una delle prime grandi faide interne con centinaia di vittime accertate, famiglie decimate, vendette che non finivano mai. E poi la seconda guerra, dal 1985 al 1991, tra i 600 e i 700 morti secondo le stime ufficiali. Una delle faide più lunghe e sanguinose della storia del crimine italiano. Centinaia di persone uccise, centinaia di famiglie distrutte. Una strage silenziosa che nessuno ha fermato. Abbiamo visto la nascita della provincia, Polsi, nel 1991, il momento in cui l''ndrangheta ha capito che il sangue versato tra calabresi era uno spreco, che il vero nemico era lo Stato e che lo Stato si combatte infiltrandolo, non sfidandolo. E abbiamo visto Duisburg, 15 agosto 2007, ore 2:22 del mattino. Ristorante da Bruno. 6 giovani calabresi massacrati a colpi di Kalashnikov. Oltre 70 colpi sparati in pochi secondi. 6 morti. Per una faida che durava da 16 anni. Per una vendetta che non si fermava mai. Duisburg ha cambiato tutto. Ha dimostrato al mondo che l''ndrangheta non era più un problema calabrese. Era un problema europeo. Mondiale. Oggi vedremo come quella stessa organizzazione, quella che giurava davanti alla Madonna, quella che faceva stragi per vendette d'onore, è riuscita a fare qualcosa di ancora più pericoloso. Infiltrare lo Stato,
comprare le istituzioni, trasformare magistrati, avvocati, sindaci in complici. E prima di continuare, una nota importante. Questa storia è così ricca di rivelazioni, così densa di nomi, date e operazioni giudiziarie, che abbiamo deciso di dividerla in 2 episodi completi. Non perché volessimo allungare, ma perché ogni dettaglio conta, ogni nome ha un peso, ogni sentenza dice qualcosa. Questo è il 3° episodio, Lo Stato infiltrato. Parla di come l''ndrangheta ha conquistato le istituzioni italiane, come ha usato la massoneria per infiltrare i palazzi del potere, come Nicola Gratteri ha risposto con Rinascita Scott, la più grande operazione antimafia mai fatta contro l''ndrangheta, 334 arresti, 207 condanne. Ma è bastato? Il 4° episodio, L'impero invisibile, che pubblicheremo prossimamente, ti mostrerà come hanno conquistato il mondo, come operano fuori dall'Italia, come hanno costruito un impero da decine di miliardi di euro senza che nessuno se ne accorgesse. Un impero invisibile, inarrestabile. Ma per capire come ci sono arrivati lì fuori, dobbiamo prima capire cosa è successo qui dentro, in Italia, nelle istituzioni, nei tribunali, nelle logge massoniche, nei comuni calabresi. Perché dopo Polsi 91, dopo che i boss hanno giurato davanti alla Madonna di non uccidersi più tra loro, qualcosa è cambiato. L'energia che prima andava nelle faide interne si è riversata all'esterno, verso il mondo, ma soprattutto verso lo Stato. 2000. Nuovo millennio. La direzione investigativa antimafia pubblica un rapporto cruciale. La conclusione è devastante. L''ndrangheta non punta più al controllo del territorio, punta al controllo dei flussi. E chi controlla i flussi non ha bisogno di sparare. Serve controllare chi scrive le leggi, chi firma i permessi, chi decide nelle aule dei tribunali. La forza dell''ndrangheta non è stata la violenza, ma la strategia. Spostare il potere dal territorio ai flussi. Giuseppe Morabito non spara più. Giuseppe Nirta non minaccia più. Pasquale Barbaro non si fa più vedere in Calabria. Erano diventati fantasmi operativi, finché l'operazione Rinascita Scott non ha provato il contrario, presenti ovunque, visibili da nessuna parte. E quando Gratteri ha fatto scattare Rinascita Scott, il mondo ha scoperto qualcosa di agghiacciante. L''ndrangheta non era più un problema di ordine pubblico, era un problema di democrazia. «28 settembre 1991. Santuario della Madonna di Polsi. Sono passati 17 anni dall'inizio della Seconda Guerra. Tra i 600 e i 700 morti, decine di boss massacrati, famiglie distrutte, intere cosche decimate. Ma quella mattina, sotto gli affreschi bizantini del santuario, succede qualcosa che cambierà la storia del crimine mondiale. I capi di tutte le ndrine calabresi si riuniscono. Alcuni vengono dall'Australia. Pasquale Barbaro, Griffith, Nuovo Galles del Sud, Rocco Strada, Victoria. Altri dal Canada, Tony Musolino, Ontario. Altri dalla Germania, Giuseppe Nirta, Duisburg. Tutti hanno fatto migliaia di chilometri per essere lì. Perché se non partecipi al summit di Polsi, non esisti, non conti, non decidi. Non è una riunione ordinaria, è un summit costituente. Si decide il futuro dell'organizzazione. Il verbale di quella riunione non esiste. Non ci sono intercettazioni, non ci sono fotografie. Ma sappiamo cosa è successo, perché i pentiti lo hanno raccontato anni dopo. E soprattutto perché ne abbiamo visto le conseguenze. La riunione dura 8 ore, dalle 10 del mattino alle 6 della sera. 150 boss, i più potenti dell''ndrangheta mondiale. Siedono in cerchio. Nessuno può parlare senza autorizzazione. Chi viene sorpreso ad intercettare viene ucciso sul posto. Le regole sono ferree, assolute
inviolabili. Viene fondata la provincia, un organo di governo unitario che coordina tutte le endrine del mondo. Non più capi locali che decidono autonomamente. Non più guerre tra famiglie per il controllo dei territori. Un sistema piramidale con al vertice i boss delle 4 famiglie storiche di San Luca: Pelle Vottari, Strangio Nirta, Pelle Romeo, Giorgi. Ma chi comanda davvero? Il capocrimine, una sola persona eletta dai boss, con un mandato di 3 anni, rinnovabile una volta. Dopo 6 anni deve lasciare. È una regola democratica, paradossale per un'organizzazione criminale, ma efficace, perché impedisce che un solo uomo concentri troppo potere, che diventi un dittatore, che faccia gli interessi della sua cosca invece che della provincia. Le regole sono chiare. Niente più omicidi senza autorizzazione della provincia. Niente più faide che danneggiano gli affari. Niente più guerre che attirano l'attenzione dello Stato. Chi viola queste regole viene condannato a morte, non dalla sua cosca, dalla provincia. Un'esecuzione che ha valore simbolico assoluto. Non è vendetta personale, è giustizia dell'organizzazione. E c'è una regola ancora più importante. Le cosche che operano all'estero devono pagare una tassa. Secondo le rivelazioni di collaboratori di giustizia, il 5% dei guadagni lordi. 5%. Sembra poco, ma su miliardi di euro significa centinaia di milioni che ogni anno tornano in Calabria, alla provincia, che li ridistribuisce, che li investe, che li usa per corrompere, per infiltrare, per conquistare. E il patto di Polsi 91 ha un effetto immediato. Gli omicidi di mafia in Calabria crollano. Da 150 morti l'anno a meno di 20. Le faide si spengono. I boss più violenti vengono isolati o eliminati. Ma l'energia repressa non sparisce. Si trasforma. Se non possono più farsi la guerra tra loro, la faranno al mondo. Conquisteranno mercati, infiltreranno istituzioni, costruiranno imperi economici. Ed è esattamente quello che hanno fatto. Nei 30 anni successivi, dal 1991 al 2021, l''ndrangheta moltiplica il suo fatturato per 10, da 5 miliardi di euro l'anno a oltre 50. Secondo le stime più elevate di enti investigativi e di ricerca, raggiungerebbe anche i 150 miliardi di euro. Diventa l'organizzazione criminale più ricca del pianeta, più potente dei cartelli messicani, più invisibile della Yakuza giapponese, più globale della mafia russa. E tutto inizia da quel giuramento davanti alla Madonna. Da quella mattina di settembre in cui hanno capito che il sangue versato tra loro era uno spreco, che il vero nemico non era la cosca rivale, era lo Stato. E lo Stato si combatte infiltrandolo, non sfidandolo. Domenico Pedisano, 80enne all'epoca dell'arresto, boss di Rosarno, classe 1930, una vita intera nell''ndrangheta, dalla gavetta negli anni 50 al vertice della provincia nei 2000. Nel settembre 2009 viene riconosciuto come capocrimine durante un summit a Polsi, riunione intercettata dagli investigatori e poi confluita nell'operazione Crimine del 2010. Le registrazioni ambientali e le testimonianze raccolte dagli inquirenti mostrano un'organizzazione con regole interne precise, tramandate oralmente e mai messe per iscritto. Non esiste un documento ufficiale firmato da Pedisano, ma le indagini confermano l'esistenza di principi strutturali condivisi da tutte le cosche. Tra questi principi ricostruiti dagli investigatori, l'interesse della provincia ha priorità assoluta rispetto ai singoli interessi delle endrine territoriali. Chi agisce contro gli interessi collettivi della provincia incorre in sanzioni gravi, fino all'eliminazione. Le decisioni strategiche, omicidi, alleanze, apertura a nuove rotte, devono avere autorizzazione della provincia.
Le 'ndrine che operano all'estero versano quote fisse dei guadagni alla casa madre calabrese. Summit assembleari si tengono ogni anno a Polsi, il 2 settembre. Questi principi, ricostruiti dalle autorità attraverso intercettazioni, testimonianze di pentiti e analisi documentale, rappresentano il codice non scritto che regola l'organizzazione. Diversamente da una Costituzione formale, operano come convenzioni rispettate da tutti i membri della provincia. La struttura della provincia. Al vertice, il capo crimine. Una sola persona che coordina tutto. Sotto di lui, i mastri. Sono i boss delle cosche più potenti. Hanno diritto di voto nelle decisioni strategiche. Sotto i mastri, i picciotti d'onore. Sono i luogotenenti. Eseguono gli ordini, controllano i territori, gestiscono gli affari. E poi c'è un organo che nessuno conosceva. Il tribunale. 3 boss anziani che giudicano le controversie tra cosche. Se 2 famiglie litigano per un territorio, il tribunale decide. Se un affiliato viene accusato di tradimento, il tribunale giudica. Se una cosca vuole eliminare un boss rivale, il tribunale autorizza. È un sistema giudiziario parallelo, con le sue regole, con le sue sentenze, con le sue esecuzioni. Era la Costituzione dell''ndrangheta, non una carta scritta ufficialmente, ma un codice verbale più rigido di qualsiasi legge. Quei principi valevano più della Costituzione italiana, perché venivano rispettati. Sempre, senza eccezioni. I pentiti e le intercettazioni dell'operazione Crimine rivelano che questi insegnamenti venivano tramandati dai boss anziani ai più giovani, con la stessa sacralità di uno statuto fondamentale. E c'è un dettaglio che colpisce. Oppedisano aveva 81 anni quando è stato arrestato. 81 anni. Metà della sua vita passata ai vertici dell'organizzazione. Eppure nessuno lo conosceva. Nessun giornale aveva mai scritto di lui. Nessuna fotografia. Nessuna intercettazione prima del 2010. Era invisibile. Come tutti i veri capi dell''ndrangheta. Perché questa è la differenza con Cosa Nostra. I boss siciliani cercavano visibilità. Riina, Provenzano, Messina Denaro. Tutti conosciuti, tutti famosi, tutti braccati. L''ndrangheta ha fatto il contrario. I suoi capi sono fantasmi. Oppedisano lo era. Mancuso lo è. I boss che verranno lo saranno ancora di più. È la prova che l''ndrangheta non è un'organizzazione improvvisata. È uno Stato, con le sue leggi, con i suoi organi, con la sua giustizia. Uno Stato nello Stato. E dopo Polsi 91, quello Stato ha iniziato a conquistare il mondo. Cosa succede quando 700 uomini violenti, abituati a risolvere ogni disputa con il sangue, decidono improvvisamente di non uccidersi più? Succede che devono trovare altri modi per sfogare quella violenza, altri obiettivi, altri nemici. I dati parlano chiaro. Nel 1990, durante il culmine della seconda guerra di 'ndrangheta, gli omicidi di mafia in Calabria raggiungono centinaia di casi annui. Il patto di Polsi, sottoscritto il 28 settembre 1991, segna una cesura decisiva. Nei mesi e anni successivi, il numero di omicidi cala drasticamente, da centinaia a decine, segnando un cambiamento strutturale nell'organizzazione nel giro di 20 anni. Da 150 a 12. Un crollo del 92%. 92%. Quasi tutti gli omicidi scompaiono nel giro di 20 anni, senza che lo Stato facesse nulla di particolare, senza maxi processi, senza arresti di massa, semplicemente avevano deciso di smetterla. Perché uccidersi tra calabresi era controproducente. Gli affari soffrivano, i traffici si interrompevano, la polizia arrivava, i pentiti parlavano. Giuseppe Giorgi, classe 1962, San Luca. Negli anni '80 aveva ucciso almeno 7 persone. Tutte vendette, tutte faide. Nel 1991 partecipa al Summit di Polsi.
giura davanti alla Madonna di non uccidere più e mantiene il giuramento, non perché si fosse convertito, ma perché aveva capito. I soldi veri non si fanno con le lupare, si fanno con i container di cocaina, con gli appalti pubblici, con il riciclaggio. Nel 2003 Giorgi viene arrestato, non per omicidio, per traffico internazionale di stupefacenti. Le intercettazioni rivelano che coordinava spedizioni di cocaina dal Sud America all'Europa per un valore di oltre 100 milioni di euro l'anno. 100 milioni, senza sparare un colpo. Era diventato un imprenditore criminale, ma un imprenditore, e Giorgi non è un caso isolato. Dopo Polsi 91, decine di boss hanno fatto la stessa trasformazione, da killer a manager, da lupara a computer, da vendette a bilanci. Rocco Morabito, classe 1966, originario di Africo, soprannome Tamunga. Negli anni '80 era un affiliato di rango noto per la spregiudicatezza. Dal 1994 vive da latitante in Brasile, dove contribuisce a costruire reti criminali transnazionali. Viene arrestato una prima volta a Montevideo nel 2017, ma nel 2019 evade dal carcere e scompare di nuovo. Il 25 maggio 2021 viene catturato dalle autorità brasiliane a João Pessoa. Le indagini internazionali lo collegano all'importazione di centinaia di tonnellate di cocaina e stimano un giro di affari superiore ai 10 miliardi di euro. 10 miliardi. Un solo boss, in 20 anni, senza mai sparare un colpo, senza mai uccidere nessuno. Solo affari, container, broker, riciclaggio. È questa l''ndrangheta del dopo Polsi. Non più violenta, imprenditoriale. Ma l'energia repressa doveva andare da qualche parte. E andò nell'economia. La Direzione Nazionale Antimafia nel rapporto del 2008 scrive: dal 1991 al 2008 il fatturato stimato dell''ndrangheta è passato da circa 5 miliardi di euro annui a oltre 45. Un incremento dell'800% in 17 anni. 800% in 17 anni significa che ogni euro investito nel 1991 ne rendeva 8 nel 2008. Un rendimento che nessuna azienda legale potrebbe mai sognare. E il segreto era semplice. Avevano smesso di sprecare risorse nelle faide interne. Ogni euro, ogni uomo, ogni strategia era ora dedicata alla crescita esterna. Il narcotraffico esplode. L''ndrangheta diventa il principale fornitore di cocaina in Europa. Secondo i rapporti Europol degli ultimi anni, l''ndrangheta controlla oltre l'80% del mercato europeo della cocaina. 4 container di cocaina su 5 che arrivano in Europa passano dalle mani dell''ndrangheta. Volumi stimati 300 tonnellate l'anno. Valore al dettaglio 20 miliardi di euro. 20 miliardi. Più del PIL di alcuni stati africani. Ma come gestiscono questi volumi? Con organizzazione manageriale. Ogni cosca ha il suo ruolo. I Morabito Bruzzaniti di Africo gestiscono i rapporti con i cartelli colombiani. I Nirta Strangio di San Luca coordinano la logistica europea. I Mancuso di Limbaldi controllano il riciclaggio. I Piromalli di Gioia Tauro gestiscono il porto, il gateway italiano. Ogni famiglia ha una specializzazione. Niente sovrapposizioni, niente conflitti. E il riciclaggio diventa un'industria. I miliardi guadagnati con la droga dovevano essere ripuliti. E qui entra in gioco la grande intuizione dell''ndrangheta del dopo Polsi. Non riciclare in Calabria, troppo visibile, troppo controllato. Riciclare dove nessuno guarda. Svizzera, Lussemburgo, Isole Cayman, Dubai, Paesi Bassi, Germania. Il meccanismo è semplice. Un boss calabrese guadagna 10 milioni di euro con la cocaina.
non può depositarli in banca. Sono soldi sporchi, quindi li porta in Svizzera. Lì un broker finanziario, spesso svizzero o tedesco, li accetta per una commissione del 5%, 500.000 euro. I soldi vengono depositati in società offshore, Isole Cayman, Panama, Lussemburgo, poi reinvestiti in immobili in Germania, o in attività commerciali nei Paesi Bassi, o in fondi di investimento a Londra. Dopo 3 passaggi, i soldi sono puliti, legali, tassati, e il boss può comprare ville, ristoranti, aziende in Italia, con soldi apparentemente leciti. Secondo stime della Guardia di Finanza e della Direzione Nazionale Antimafia, una significativa percentuale del PIL calabrese è riconducibile direttamente o indirettamente alle attività dell''ndrangheta. Decine di miliardi di euro che girano in Calabria hanno origine criminale, infiltrando edilizia, trasporti, energia e rifiuti. Non è infiltrazione, è sostituzione. L''ndrangheta non si infiltra nell'economia calabrese, è l'economia calabrese. Controlla edilizia, trasporti, energia, rifiuti, turismo, agricoltura. Tutto. E lo fa senza sparare, senza minacciare, semplicemente offrendo soldi. Hai bisogno di liquidità? Ti presto io. Tasso zero. Però poi mi aiuti. E quando hai accettato, sei dentro. Non puoi più uscire. Ma la vera rivoluzione non è economica, è politica. Perché i boss del dopo Polsi capiscono una cosa fondamentale. Puoi fare tutti i soldi che vuoi, ma se non controlli la politica, prima o poi ti arrestano. Quindi devi controllare chi fa le leggi, chi le applica, chi le giudica. E per fare questo serve un ponte. Un ponte tra il mondo criminale e il mondo delle istituzioni. Un ponte dove mafiosi e funzionari pubblici possano incontrarsi senza destare sospetti. Quel ponte esiste. Molti investigatori sospettano che sia la massoneria. Ma come infiltri uno Stato? Non con le armi, non con le minacce, con l'amicizia, con i legami, con i favori, con i segreti condivisi. Serve un luogo dove un boss e un giudice possano sedersi allo stesso tavolo senza che nessuno faccia domande. Un luogo dove si giura fedeltà, dove si chiamano fratelli, dove quello che si dice lì dentro resta lì dentro. La massoneria non è criminale. La maggior parte dei massoni sono persone oneste che si riuniscono per scopi filantropici, culturali, filosofici. Ma come ogni organizzazione segreta, può essere infiltrata, può essere usata, può diventare un ponte tra mondi che non dovrebbero mai incontrarsi. In Calabria questo è successo. Le intercettazioni dell'operazione Rinascita Scott rivelano qualcosa di agghiacciante. Boss dell''ndrangheta che parlano di fratelli in loggia, che organizzano incontri in sedi massoniche, che usano rituali massonici per siglare patti criminali. Giancarlo Pittelli, avvocato, senatore della Repubblica dal 2006 al 2008, ex parlamentare di Forza Italia, membro di una loggia massonica a Catanzaro, arrestato il 19 dicembre 2019, nell'ambito di Rinascita Scott. L'accusa: associazione mafiosa, concorso esterno in associazione mafiosa, essere il tramite tra l''ndrangheta e pezzi dello Stato. Le intercettazioni sono devastanti. Marzo 2017. Pittelli al telefono con un imprenditore legato a Mancuso. L'imprenditore chiede: «Avvocà, quanto costa far vincere l'appalto dell'ospedale?» Pittelli risponde: 3%, su 10.300.000 euro. L'imprenditore: «E la gara è blindata?» Pittelli: «Sistemata. Ho parlato con chi serve. Tu presenti l'offerta, vinci, poi mi dai la mia parte». L'imprenditore: «Quando?» Pittelli: «Dopo che incassi il primo SAL. Contanti, come sempre». 300.000 euro per pilotare un appalto pubblico, come se stesse vendendo un'auto usata.
Zero emozione, zero tensione. Era routine. In un'altra intercettazione, Pittelli dice a Luigi Mancuso: «Ho parlato con il presidente. La cosa si sistema». Presidente di cosa? Non si sa. Ma il messaggio è chiaro. Pittelli può parlare con presidenti, può sistemare cose, può far sparire problemi. E in una terza intercettazione, Pittelli dice a un affiliato: «Tu non devi preoccuparti. Io conosco tutti, dal questore al prefetto, dal giudice al parlamentare. Se serve qualcosa, mi chiami». E la cosa più inquietante è che non stava mentendo. Pittelli conosceva davvero tutti. Era stato senatore, aveva frequentato i palazzi del potere per anni, sapeva chi chiamare, sapeva cosa chiedere, sapeva come ottenere. Ma Pittelli non è un caso isolato. Le indagini rivelano l'esistenza di almeno 3 logge massoniche in Calabria, infiltrate dall''ndrangheta. Logge dove si incontravano boss, avvocati, imprenditori, funzionari pubblici. Logge dove si decidevano appalti, si pilotavano sentenze, si organizzavano coperture. Una di queste logge era a Vibo Valentia. Si chiamava Loggia Sorgente del Crati. Nome poetico, realtà criminale. Tra i membri figurano Luigi Mancuso, Giancarlo Pittelli e 2 sindaci della provincia di Vibo. 5 imprenditori che vincevano sistematicamente appalti pubblici. 3 funzionari dell'ASL, 2 dirigenti comunali. Gli incontri avvenivano ogni primo giovedì del mese. Sede ufficiale, un palazzo nobiliare nel centro di Vibo, ma le riunioni vere, quelle dove si decideva davvero, avvenivano dopo, in una masseria di campagna, proprietà di un affiliato Mancuso. Lì non c'erano rituali. Lì si parlava di soldi, di appalti, di sentenze, di coperture. Il meccanismo era semplice. Un boss aveva bisogno di vincere un appalto pubblico. Non poteva presentarsi direttamente, troppo rischioso. Faceva presentare la sua impresa da un prestanome, ma serviva che quell'impresa vincesse. Quindi chiamava il fratello in loggia, l'avvocato, il politico, il funzionario. Quello parlava con il sindaco, con l'assessore, con il dirigente comunale. Faceva sistemare il bando di gara, criteri scritti su misura, commissione di valutazione amica. L'impresa mafiosa vinceva. Tutti guadagnavano. E c'è un dettaglio ancora più inquietante. Le indagini e la Commissione parlamentare antimafia, relazione Bindi, segnalano che alcune logge calabresi rivendicavano continuità con il metodo della P2. La Commissione parla di una generale riluttanza delle forze dell'ordine a indagare in profondità sulle logge segrete. La Propaganda 2. La loggia deviata di Licio Gelli, che negli anni 70 e 80 aveva infiltrato pezzi dello Stato italiano. Ufficialmente sciolta il 10 dicembre 1981, ma secondo l'inchiesta Rinascita Scott non è mai davvero morta. In un'intercettazione riportata negli atti, un imprenditore massone afferma davanti a un boss dell''ndrangheta: «Noi siamo gli eredi della P2. Loro facevano politica, noi facciamo affari, ma il metodo è lo stesso: infiltrare, corrompere, controllare». Gli eredi della P2 non è cinema, è un verbale giudiziario. La Commissione parlamentare antimafia, nel rapporto del 2020, scrive: «La massoneria deviata è diventata uno degli strumenti principali di infiltrazione dell''ndrangheta nelle istituzioni. Non tutte le logge sono criminali, ma alcune lo sono, e quelle poche bastano per inquinare l'intero sistema democratico. Non tutte, ma alcune, e quelle alcune hanno fatto danni incalcolabili. Perché quando un massone mafioso entra in una loggia, non entra da solo. Porta con sé una rete, porta contatti, porta soldi, porta favori da scambiare.
e lentamente, come un virus, infetta l'intera loggia. Altri membri, inizialmente onesti, vengono corrotti, non sempre con denaro, a volte con favori. Ti serve un permesso? Ti serve un appalto? Ti serve un aiuto? Io ti aiuto, ma poi anche tu aiuterai me. E così, pezzo per pezzo, l''ndrangheta è entrata nelle istituzioni, non con la forza, non con le minacce, ma con l'abbraccio. L'abbraccio fraterno del massone che ti dice «Siamo fratelli, ci aiutiamo». E quando sei dentro, quando hai accettato il primo favore, sei complice. Non puoi più uscire, perché sanno tutto di te. Nel 2021, dopo le condanne di Rinascita Scott, il Grande Oriente d'Italia, la principale organizzazione massonica italiana, emette un comunicato. Espelliamo tutti i membri coinvolti in Rinascita Scott. La massoneria non tollera infiltrazioni criminali. Ma è troppo tardi. Il danno è fatto. E la domanda resta: quante altre logge sono state infiltrate? Quanti altri Pittelli ci sono? Quanti altri fratelli siedono negli uffici pubblici, nei tribunali, nei comuni calabresi? Nessuno lo sa, perché la massoneria, per sua natura, è segreta. E l''ndrangheta ha imparato a usare quella segretezza, a nascondersi dietro quei rituali, a trasformare un'istituzione centenaria in uno strumento criminale. E Pittelli, condannato ad 11 anni in primo grado nel novembre 2023, sentenza di primo grado non definitiva, poi condannato a 14 anni, sempre in primo grado e non definitiva, nel processo Malapigna del 2025. Secondo l'accusa, il sistema che lo vedeva al centro del ponte fra mafia e istituzioni, un meccanismo di presunta corruzione massonica, continua ad esistere. Pittelli, sempre secondo le risultanze processuali, sarebbe stato solo un nodo, ma la rete, per l'accusa, è molto più grande. Nicola Gratteri inizia a lavorare al caso che diventerà Rinascita Scott nel 2010. Ha appena coordinato l'operazione Crimine, che ha portato all'arresto del capocrimine Domenico Pedisano e di 300 affiliati. Ma Gratteri sa che non basta. Arrestare i boss di strada non serve. Devi arrestare chi li protegge, chi gli permette di operare, chi firma i permessi, chi archivia le indagini, chi assolve nei tribunali. Servono 9 anni. 9 anni di intercettazioni, 9 anni di pedinamenti, 9 anni di analisi di documenti, conti correnti, movimenti bancari. 9 anni in cui Gratteri vive blindato. 3 auto di scorta, giubbotto antiproiettile sempre, casa segreta, famiglia protetta. Perché Gratteri sa che se scoppia il caso che sta costruendo, sarà un terremoto. Non arresterà solo boss, arresterà avvocati, politici, imprenditori, funzionari pubblici, pezzi dello Stato, e quelli non perdonano. Ma Gratteri non si ferma. Nel 2017 l'indagine è quasi completa. 50.000 intercettazioni, 200.000 pagine di documenti, centinaia di testimonianze, un quadro devastante che mostra come l''ndrangheta, in particolare la cosca Mancuso di Limbadi, controlli l'intera provincia di Vibo Valentia. Non solo le strade, i comuni, le aziende sanitarie, i tribunali. Luigi Mancuso, boss di Limbadi, 55 anni. Soprannome Us Signorino, Us Supremo. Agli atti risulta imprenditore agricolo. Le intercettazioni raccontano altro. Mancuso decide chi deve vincere le elezioni comunali. Mancuso decide a chi vanno gli appalti dell'ospedale. Mancuso decide chi viene assunto nelle aziende pubbliche. È lui il vero sindaco di Vibo, il vero presidente della provincia, il vero governatore della Calabria. E accanto a lui Giancarlo Pittelli, l'avvocato senatore, il ponte,
quello che trasforma le volontà criminali di Mancuso in atti amministrativi legali, quello che parla con i politici, che sistema le gare, che fa sparire i problemi. 18 dicembre 2019. Gratteri fa firmare al GIP di Catanzaro l'ordinanza di custodia cautelare, di oltre 1000 pagine, 416 indagati, 334 mandati di arresto. È la seconda ordinanza più grande della storia giudiziaria italiana dopo il maxiprocesso di Palermo. 416 indagati, non per 134. Gratteri indaga 416 persone, ma 82 non vengono arrestate quel giorno. Alcuni sono già detenuti per altri reati, altri sono irreperibili, altri ancora hanno misure cautelari minori. Ma l'indagine copre 416 persone. È un numero che dice tutto sulla dimensione del sistema criminale che Gratteri ha scoperto. 19 dicembre 2019. Ore 6 del mattino. Scatta Rinascita Scott. Circa 2500 uomini tra carabinieri, polizia e guardia di finanza. 2500. È comunque il più grande dispiegamento di forze dell'ordine mai visto in Calabria per un'operazione antimafia. 11 regioni italiane. 334 arresti simultanei. Tra gli arrestati, Luigi Mancuso, Giancarlo Pittelli, Saverio Razionale. 3 sindaci, il sindaco di Pizzo Calabro, il sindaco di Ricadi, il sindaco di Limbadi, 12 funzionari comunali, 37 imprenditori, 21 avvocati e centinaia di affiliati di vario livello. Ma Rinascita Scott non è solo arresti, è anche sequestri. 15 milioni di euro, beni immobili, conti correnti, società, terreni. 15 milioni sequestrati in un solo giorno. Sembra tanto, ma non lo è. Perché il fatturato stimato della cosca Mancuso è di circa 200 milioni di euro l'anno. 15 milioni sono il 7,5%. Hanno sequestrato meno del 10% della ricchezza di una sola cosca calabrese. E c'è un altro numero che colpisce. 82 indagati non arrestati. Gratteri indaga 416 persone, ma ne arresta 334. Gli altri 82? Alcuni sono morti nel frattempo, altri sono già in carcere, altri hanno patteggiato. Ma c'è una categoria che preoccupa, quelli che hanno avuto misure cautelari minori. Obbligo di firma, divieto di dimora, arresti domiciliari. Perché misure minori? Perché il codice italiano è debole sulla zona grigia. Se sei un boss, ti arrestano. Se sei un colletto bianco, un avvocato, un imprenditore, un funzionario pubblico, spesso ottieni misure morbide. Anche se le prove sono schiaccianti, anche se hai fatto danni enormi. La legge tratta diversamente chi spara e chi corrompe. E l''ndrangheta lo sa. Gratteri davanti alle telecamere, ore 10 del mattino del 19 dicembre. Abbiamo dimostrato che l''ndrangheta non è solo crimine di strada, è un sistema che inquina ogni aspetto della vita pubblica. Abbiamo arrestato persone che dovevano rappresentare lo Stato e invece rappresentavano la mafia. Un magistrato, 3 sindaci, decine di funzionari pubblici. Questo non è un problema calabrese, è un problema italiano. Un problema italiano, non calabrese, perché le intercettazioni di Rinascita Scott mostrano che i tentacoli di Mancuso arrivavano fino a Roma, fino a Milano, fino in Svizzera. Non è una cosca locale, è un'organizzazione transnazionale con sede in Calabria, ma operazioni in tutta Europa. L'Italia scopre quello che la Calabria sapeva da sempre, che non esiste differenza tra Stato e 'ndrangheta, perché in alcune zone della Calabria sono la stessa cosa. «13 gennaio 2021. Lamezia Terme.
Viene inaugurata l'aula bunker più grande d'Italia dopo quella di Palermo, 3.300 metri quadri. Struttura capace di accogliere centinaia di partecipanti, giudici, pubblici ministeri, imputati, avvocati, pubblico. Vetri blindati, metal detector, cecchini sui tetti. È l'aula dove si celebrerà il maxi processo Rinascita Scott. 338 imputati complessivi. Ma il processo si divide. Alcuni scelgono il rito abbreviato, altri il rito ordinario. Il rito abbreviato è più veloce. Si giudica solo sulle carte, niente testimoni, niente dibattimento. Ma se vieni condannato, hai uno sconto di 1/3 della pena. È un patto con lo Stato. Rinunci a difenderti pienamente, in cambio di una pena minore. La sentenza di primo grado è stata letta ufficialmente nel novembre 2023, tra il 19 e il 20 del mese. 338 imputati tra rito ordinario e abbreviato, 207 condanne, 131 assoluzioni. 70 su 90 imputati del rito abbreviato vengono condannati. È un tasso di condanna del 77,8%. Altissimo. Significa che le prove erano schiaccianti. Significa che il lavoro di Gratteri era blindato. Ma questi 70 sono solo una parte. Il processo Rinascita Scott coinvolge 338 imputati complessivi. Di questi, 207 vengono giudicati in primo grado entro il 2023, alcuni con rito abbreviato, altri con rito ordinario, altri ancora patteggiando. 207 imputati. È il processo più grande della storia dell''ndrangheta. E le condanne sono pesanti. Luigi Mancuso, 30 anni in primo grado per associazione mafiosa. Saverio Razionale, 30 anni, stesso carico. Giancarlo Pittelli entra in 2 processi, 11 anni in Rinascita Scott, 14 in Malapinga. Ma attenzione, sono tutti verdetti di primo grado. Nessuno è definitivo al momento della trasmissione. Significa che gli avvocati continueranno a combattere, in appello. Le pene potranno scendere, salire, sparire. Poi ci sono gli altri, quelli che credevano di essere al riparo. L'ex sindaco di Pizzo, Gianluca Callipo, assolto. Punto. L'ex assessore regionale Luigi Incarnato, assolto. L'ex consigliere regionale Pietro Giamborino, 1 anno e 6 mesi. Non 7, non 14, 1 anno e 6 mesi. È la sentenza che rappresenta l'intero sistema. 3 uomini di potere, 3 destini diversi, 3 racconti che non coincidono mai con le aspettative. Tutto questo, ogni sentenza, ogni assoluzione, ogni condanna, è in primo grado. Niente è blindato, niente è definitivo. Il processo continua. Ma c'è un numero che colpisce. 70 condanne e 19 assoluzioni su 90 imputati del rito abbreviato. Quasi il 30%. Chi sono questi assolti? La maggior parte sono politici e professionisti. Perché? Perché le leggi italiane non puniscono abbastanza la zona grigia. Puoi dimostrare che un avvocato ha fatto favori alla mafia, ma se non provi che era consapevole di favorire un'organizzazione criminale, lo assolvi. Puoi dimostrare che un politico ha preso soldi dalla mafia, ma se lui dice «non sapevo fossero soldi di mafia», diventa difficile condannarlo. L''ndrangheta lo sa, per questo usa i colletti bianchi, perché loro, anche se scoperti, rischiano poco. I boss vanno in galera a vita, gli avvocati prendono 10 anni e con i vari sconti ne fanno 4. I politici spesso vengono assolti. È un rischio che conviene correre. 20 novembre 2023. Sentenza di primo grado del rito ordinario. L'aula bunker è gremita. Giornalisti da tutta Italia. Telecamere. I giudici entrano. Iniziano a leggere il dispositivo.
Ci vogliono 6 ore per leggere tutti i nomi e tutte le condanne. 207 condanne emesse in primo grado, 131 assoluzioni, oltre 2200 anni di carcere complessivi. È una delle sentenze di primo grado più importanti contro l''ndrangheta, con 207 condanne e oltre 2200 anni complessivi di carcere. Paragonabile per rilevanza storica al maxi processo di Palermo nel 1987, che aveva inflitto 346 condanne, 19 ergastoli e 2665 anni totali. Entrambi rappresentano pietre miliari nella lotta alle mafie. Perché qui non si giudicavano solo a boss, si giudicava il sistema, il patto criminale tra mafia e istituzioni. E il presidente della Corte, nella lettura delle motivazioni, scrive qualcosa di devastante. È emerso un sistema criminale che ha inquinato profondamente la vita democratica della Calabria. Non singoli episodi di corruzione, un sistema dove ogni atto pubblico, ogni gara, ogni autorizzazione era pilotata dall''ndrangheta attraverso i suoi complici istituzionali, dove non esisteva più distinzione tra lecito e illecito, dove lo Stato era diventato strumento del crimine organizzato. Ogni atto pubblico pilotato, non esisteva più distinzione tra lecito e illecito. Queste parole non vengono da un giornalista. Non vengono da un politico, vengono da un giudice, nella sentenza di un processo. Sono parole che entrano nella storia giudiziaria italiana. Ma c'è un'altra cosa che colpisce. 130 assoluzioni su 338 imputati, circa il 38%. E di queste 115 assoluzioni, la maggior parte riguarda politici e professionisti. Perché? Perché il codice italiano ha una lacuna enorme. Punisce chi fa parte della associazione mafiosa, ma chi sta ai margini, chi fa favori senza essere affiliato, chi corrompe senza essere corrotto, spesso la passa liscia. E l''ndrangheta ha imparato a sfruttare questa lacuna. Non affilia più nessuno fuori dalla Calabria, non fa giuramenti, non fa rituali. Usa consulenti, professionisti, persone che formalmente non fanno parte dell'organizzazione, ma che lavorano per lei, che prendono ordini da lei, che guadagnano con lei. E quando vengono scoperti si difendono così. Non sapevo fossero mafiosi, pensavo fossero clienti normali, e spesso funziona, perché dimostrare la consapevolezza è difficile. Serve una confessione, serve un'intercettazione chiara, serve un pentito che testimonia. E nell''ndrangheta i pentiti sono rari. Quindi il maxi processo Rinascita Scott è una vittoria, ma è una vittoria parziale. Hanno condannato 207 persone, ma ne hanno assolte 115. Hanno sequestrato 15 milioni. Ma Mancuso, secondo stime della DIA, fattura decine e potenzialmente centinaia di milioni di euro annui controllando settori economici critici della provincia. Hanno arrestato 334 persone, ma l''ndrangheta ha oltre 60.000 affiliati in tutto il mondo. È come svuotare l'oceano con un cucchiaio. Puoi farlo, ma ci vorranno secoli. E nel frattempo l'oceano continua a riempirsi. Nicola Gratteri, classe 1958, nato a Gerace, provincia di Reggio Calabria, famiglia contadina, padre camionista. Nessuno nella sua famiglia aveva mai studiato oltre la quinta elementare, ma Nicola aveva un'ossessione, la giustizia. Si laurea in giurisprudenza a 25 anni, vince il concorso in magistratura a 25. Nel 1989 viene mandato all'Ocri come sostituto procuratore, a 31 anni.
E quello stesso anno un boss dell''ndrangheta lo avvicina dopo un'udienza. Gli dice, testualmente, «Dottore, lei è giovane, ha una bella carriera davanti, non la rovini mettendosi contro di noi». Gratteri lo guarda e risponde, «È una minaccia?» Il boss sorride. «No, dottore, è un consiglio». Da quel giorno Gratteri è sotto scorta. Ha 31 anni e già vive blindato. 3 auto, 6 agenti, giubbotto antiproiettile, casa segreta. La sua famiglia viene trasferita al nord per sicurezza. Sua madre, intervistata anni dopo, dirà: «Quando Nicola scelse di fare il magistrato in Calabria, sapevo che lo avrei perso, non fisicamente, ma come figlio. Perché un magistrato antimafia non ha vita, ha solo il lavoro». Gratteri passa i successivi 36 anni a indagare sull''ndrangheta. Non 30 anni, 36. Dal 1989 al 2024. 36 anni sotto scorta. 36 anni senza vita privata. 36 anni in cui ogni giorno potrebbe essere l'ultimo. Coordina decine di operazioni. Arresta centinaia di boss. Scrive libri sulla mafia. Diventa il magistrato antimafia più famoso d'Italia dopo Giovanni Falcone, ma paga un prezzo altissimo. Nel 2008 riceve un'informativa dei servizi segreti. L''ndrangheta avrebbe messo una taglia record sulla sua testa, stimata in 5 milioni di euro. Era una cifra inaudita, la più alta mai messa su un magistrato italiano, più alta di quella su Falcone. Perché? Perché Falcone arrestava boss. Gratteri sta colpendo il sistema, sta arrestando politici, avvocati, massoni. Sta facendo quello che nessuno aveva mai osato fare. Nel 2016 Gratteri viene nominato procuratore di Catanzaro. È il ruolo che sognava, perché da Catanzaro può coordinare le indagini su tutta la Calabria e inizia subito a lavorare a quello che diventerà Rinascita Scott. Ma il sistema non glielo perdona. Altri magistrati lo evitano. Non per paura dell''ndrangheta, per paura di essere associati a lui. Perché essere vicino a Gratteri significa diventare un bersaglio, significa rinunciare alla carriera, significa vivere blindati. E pochi sono disposti a pagare quel prezzo. Politici lo attaccano pubblicamente. Gratteri cerca solo visibilità. Gratteri vuole fare politica. Gratteri è un giustizialista. Gli attacchi non vengono dall''ndrangheta, vengono dalle istituzioni, da deputati, da senatori, da colleghi magistrati. Giornalisti lo accusano di protagonismo, troppo mediatico, troppo presente in televisione, troppo popolare. Come se il problema fosse la sua visibilità e non le centinaia di arresti che ha fatto. Avvocati presentano esposti contro di lui al Consiglio Superiore della Magistratura. Lo accusano di metodi illegittimi, di intercettazioni abusive, di violazione dei diritti. Gli esposti vengono sempre archiviati, ma continuano ad arrivare. Decine, centinaia. È una guerra di logoramento, non per farlo condannare, per farlo stancare. Gratteri diventa l'uomo più solo della magistratura italiana. Ha colleghi, ha una squadra, ma nessuno condivide davvero il suo peso. Nessuno vive come lui. Nessuno rischia come lui. Nel 2019, pochi giorni prima di Rinascita Scott, riceve un'altra informativa dal ROS. Secondo quell'informativa, parzialmente declassificata, sono stati intercettati 2 killer 'ndranghetisti che parlavano di ucciderlo con un'autobomba. Il piano? Piazzare 50 kg di tritolo sotto l'auto blindata e farla esplodere durante un trasferimento. Stile Falcone. Strage capaci.
50 chili di tritolo, non 10, non 20, 50. A Capaci ne usarono 500, ma lì dovevano far saltare un'autostrada. Per uccidere Gratteri bastano 50, perché l'obiettivo non è solo uccidere lui, è terrorizzare chiunque voglia fare il suo lavoro. Gratteri non si ferma. 19 dicembre 2019. Fa scattare Rinascita Scott. 334 arresti. Il giorno dopo, davanti alle telecamere, qualcuno gli chiede: «Ha paura?» Gratteri risponde: «Paura di cosa? Di morire? La morte è l'unica certezza che ho. Prima o poi mi ammazzeranno, ma io continuo a fare il mio lavoro. Perché se mi fermo io, si fermano tutti, e allora avranno vinto loro». Prima o poi mi ammazzeranno. Lo dice con calma, come se parlasse del tempo, perché per lui è normale. 36 anni sotto scorta, 36 anni senza vita privata, 36 anni in cui ogni giorno potrebbe essere l'ultimo. Oggi Gratteri ha 67 anni, è procuratore di Napoli, vive ancora blindato. La scorta è stata addirittura aumentata dopo Rinascita Scott. 12 agenti, 5 auto, controlli continui. Non può andare al ristorante, non può andare al cinema, non può fare una passeggiata, non può vivere. E la cosa più triste è che è solo. Gli altri magistrati lo ammirano, ma da lontano. Nessuno vuole essere associato a Gratteri, perché essere vicino a Gratteri significa diventare un bersaglio, significa rinunciare alla carriera, significa vivere blindati. E pochi sono disposti a pagare quel prezzo. Gratteri ha sacrificato la sua vita per lo Stato, ma lo Stato non lo protegge abbastanza, non lo sostiene abbastanza, lo lascia solo. E questo è il dramma dell'antimafia italiana. Gli eroi restano soli, fino a quando l''ndrangheta non li uccide. Ma c'è una cosa che Gratteri ha ottenuto. Ha dimostrato che lo Stato può vincere, che l''ndrangheta può essere colpita, che anche i boss più potenti possono finire in galera. 334 arresti, 207 condanne, 15 milioni sequestrati. È la più grande operazione antimafia mai fatta contro l''ndrangheta. Ma è abbastanza? No. Perché mentre Gratteri vinceva in Calabria, l''ndrangheta conquistava il mondo. Ma mentre Gratteri arrestava 334 persone in Calabria, mentre il maxi processo condannava 207 imputati, mentre lo Stato italiano finalmente dimostrava di poter colpire l''ndrangheta, dall'altra parte del mondo stava succedendo qualcosa che nessuno vedeva. Nel 2023, operazioni coordinate internazionali hanno colpito l''ndrangheta in Belgio, Germania, Brasile e Panama. Oltre 100 arresti, coordinamento Eurojust, Europol, DEA. Ma i nomi degli arrestati? Nirta, Strangio, Pelle, Mammoiti, Giorgi. Le stesse famiglie di San Luca che 30 anni prima si erano giurate fedeltà a Polsi, le stesse che avevano fatto la faida di Duisburg, le stesse che Gratteri aveva colpito con Rinascita Scott, ma questa volta non erano in Calabria. Erano ovunque. Coordinavano traffici da 3 continenti, importavano cocaina dal Sud America, la distribuivano in Europa, riciclavano i soldi nei paradisi fiscali. Tutto dall'estero, senza mai mettere piede in Italia. Gratteri ha vinto in Calabria, ha arrestato 334 persone, ha condannato 207 imputati, ha sequestrato 15 milioni. Ma l''ndrangheta
non è più calabrese, è globale. Hanno vinto una battaglia, la guerra continua, perché mentre arrestano in Calabria, l''ndrangheta opera nel mondo. E quello che scoprirai nel prossimo episodio ti mostrerà come. Questo è il terzo episodio della serie sull''ndrangheta, ma la storia non finisce qui, perché quello che hai appena visto è solo la parte italiana. Lo Stato infiltrato, le istituzioni corrotte, Rinascita Scott che arresta oltre 300 persone, il maxi processo che condanna oltre 200 imputati, Gratteri che rischia la vita ogni giorno. Ma l''ndrangheta non è più calabrese, non è più italiana, è globale. Nel prossimo episodio ti mostrerò l'impero invisibile. Melbourne, dove l''ndrangheta controlla il porto e il mercato della cocaina australiana. Toronto, dove gestiscono ristoranti e riciclano miliardi. Amsterdam, dove coordinano il traffico europeo. Londra, dove investono in immobili di lusso. Ti mostrerò come le donne dell''ndrangheta sono le vere architette del sistema, come gestiscono i soldi, educano i figli, organizzano i matrimoni strategici. Ti spiegherò perché in 150 anni sono pochissimi gli 'ndranghetisti che hanno collaborato con la giustizia, a differenza di migliaia di membri di Cosa Nostra. Perché nell''ndrangheta nessuno tradisce. Mai. E ti mostrerò la nuova generazione. Boss trentenni, laureati presso prestigiose università economiche europee, che parlano inglese, che gestiscono start-up, che riciclano con le criptovalute, che sono invisibili. Un impero da 150 miliardi di euro costruito nell'ombra. E nessuno se n'è accorto. Se vuoi capire veramente l''ndrangheta, se vuoi sapere perché è impossibile fermarla, devi vedere il prossimo episodio. Iscriviti, attiva la campanella, perché prossimamente pubblicherò L'impero invisibile, il quarto e ultimo episodio di questa miniserie, e ti cambierà il modo di vedere il mondo. Storie come questa non possono essere dimenticate, e solo tu puoi aiutarmi a farle conoscere. Condividi questo episodio, commenta, fai sapere agli altri che l''ndrangheta non è folklore, è realtà. Io sono Alex Neri. Ci vediamo nel prossimo episodio. Questo documentario si basa su atti giudiziari, relazioni di commissioni parlamentari, informative di sicurezza e cronache giornalistiche verificate. Si ribadisce il principio costituzionale, articolo 27 Costituzione italiana, secondo cui tutte le persone citate sono da considerarsi innocenti fino a sentenza definitiva di condanna. Le condanne riportate per gli imputati Luigi Mancuso, 30 anni, e Giancarlo Pittelli, 11 anni Rinascita Scott e 14 anni Mala Pigna, si riferiscono a sentenze di prima istanza, non ancora definitive al momento della pubblicazione. La narrazione descrive le accuse emerse dagli atti processuali in corso e non costituisce giudizio definitivo di colpevolezza. Le cifre relative al fatturato dell''ndrangheta fino a 150 miliardi di euro e i dettagli specifici sulle minacce, taglie e piani di attentato sono riportate come stime investigative, dia DNA, non come accertamenti giudiziari irrevocabili.